Quindi 1 Dancing in the Dark LJ, 2 Dick Dick Jet, 3 Diamara, 4 Dirty Dancing, 5 Duchessa BFC, 6 Delta del Circeo, 7 Donna Summer, 3 Seconda fila, 8 per Desideria Gib, 9 Daivita Jet, 10 Desert Storm Ferm, 11 Dalia Dipa. Macchina che è sulla piegata, sta facendo perfezionare l'allineamento. Con gradualità. Tanto si ritrae con il numero 6 Delta del Circeo. La macchina va allo stacco. Dall'esterno Donna Summer Treb che prova a scendere alla corda e vi riesce nei confronti di Dick Dick Jet, poi all'esterno Dirty Dancing. Alla corda anche Desert Storm Ferm, filtrata bene dalla seconda fila al completamento della piegata, con il gruppo anche un po' sgranato, comandato ancora da Donna Summer Treb, che ora giunge al completamento del primo quarto nell'ordine del 30, con Dirty Dancing che va subito al suo esterno e la sopravanza per scendere alla corda nel ruolo di nuova leader dopo i 600 che vanno via adesso nell'ordine del 45 e 6. Dirty Dancing, Donna Summer, perline esterne, Dalia Dipa, pedinata dal numero 9 Daivita Jet. Si va così sulla piegata di destra al paletto di metà gara che viene coperto nell'ordine dell'1-2,5 da parte di Dirty Dancing che è ancora al comando. Quando si va di fronte la squalifica ha colto anche Duchessa BFC e il chilometro di Dirty Dancing che viene via nell'ordine dell'1,18,5. Ultimi 500 di corsa, Dirty Dancing ancora al comando, Donna Summer in schiena, poi Dick Dick per linee esterne, prova ancora a rimanere a galla Dalia Dipa. Pedinata da Daivita Jet, quarta in corda, Desert Storm Ferm, si va così all'ingresso in retta d'arrivo con Dirty Dancing ancora al comando. Ora prova a scappare Vincenzo Alessandro, si fa vedere Vincenzo Longo a destra con Donna Summer Treb, tentano di progredire anche gli altri come ad esempio il 9 di Daivita Jet, Donna Summer che va all'attacco di Dirty Dancing che invece si difende da Donna Summer Treb, mentre per il terzo posto all'interno probabilmente Desert Storm Ferm riesce ad avere la meglio su Dick Dick Jet. La vittoria quindi per Dirty Dancing, Vincenzo Alessandro Junior alla guida con il train di Edoardo Baldo, i colori della signora Sara Bartolini, 2,4,5 sul cronometro, 1,17,7, 17,8 la media. Ecco le immagini dell'arrivo con il numero 4 di Dirty Dancing, figlia di Timo Ko, che mantiene una mezza lunghezza di vantaggio su Donna Summer Treb, che guadagna ma non a sufficienza negli ultimi metri, mentre per il terzo posto all'interno sbulca la sagoma del numero 10, Desert Storm Ferm, che rientra Dick Dick Jet. 4-7-10 l'ordine di arrivo provvisorio ovviamente di questa prima dalle capannelle.